5, 4, 3, 2, 1, vai, 150, destra 3, destra 3, e 80, a sinistra 5, e 100, destra 5, e 100, attenzione, stacca, sinistra 2, gira sconnessa, 150, destra 5, e 150, a sinistra 3, meno, 3, meno, in destra 3, più, 80, destra 4, e 50, destra 5, e poi in sinistra 5, lunga, attenzione, sporca, sporca Mauro, in destra 4, più, 4, più, e 50, a sinistra 4, in destra 5, attento, stacca, destra 2, più, vai, 50, a sinistra 4, e 30, a sinistra 3, per destra 3, più, 3, più, e 100, destra, sinistra 2, destra, sinistra 2, 100, destra 2, più, sinistra 2, più, 80, piega destra, per piega sinistra, e 100, destra 3, meno, meno, 3, meno, meno, 80, sinistra 2, più, sì, 2, più, sì, 100, sinistra 4, e 300, a vista, tutto pieno, fino al cancello, e attento, destra 2, tutto pieno, fino al cancello, e poi attento, destra 2, 2, 50, a sinistra 2, 150, destra sinistra 2, al muro, destra sinistra 2, al muro, 100, destra 4, attenzione, attraversamento, vai, 150, piega destra, e 80, destra 2, 2, tempi, 2, 2, tempi, 1, 2, 30, sinistra 5, attento, diventa 2, 5, diventa 2, 200, destra 2, più, più, vai, 2, più, più, 100, sinistra 5, sinistra 5, vai, e 200, a vista, sinistra 5, per destra 4, sì, per destra 4, sì, 150, al bosco, sinistra, destra 2, più, sinistra, destra 2, più, 50, piega destra, e 80, destra 5, attenzione, stacca subito in sinistra, 3, meno, 3, meno, vai, 80, a destra 4, chiude 3, meno, 3, meno, e 100, sinistra 2, più, 2, più, 100, la colonna, destra 2, sinistra 2, sul provinciale, vai, vai, 100, alle zebre, sinistra 4, scende, attento, alla cupola, sinistra 2, alla cupola, sinistra 2, bravissimo, in destra 2, più, e 80, 80, sinistra 5, e poi, 200, sinistra, destra 3, sinistra, destra 3, vai, Mauro, 150, al muro, destra 3, in sinistra 3, meno, destra 3, in sinistra 3, meno, in destra 4, apre, e 50, sinistra 2, più, sinistra 2, più, 30, piega a destra, lunga, in sinistra 3, più, gira, in sinistra 3, più, gira, 50, destra 5, attento, al palo, destra 2, al palo, stacca destra 2, bravissimo, in sinistra 3, e 50, destra 3, 80, destra sinistra 2, e 200, 200, al cespuglio, stacca per destra 2, al cespuglio, stacca per destra 2, 80, piega a sinistra, per piega a destra, attento, stacca subito, sinistra 2, non si vede, stacca subito, 200 a pista, alla casa, a sinistra 2, alla casa, a sinistra 2, in destra 3, e 30 a destra 2, 30 a sinistra 4, tieni, tieni in destra 4, tieni in destra 4, diventa 2, diventa 2 qui, e 30 a sinistra 3, meno, 3 meno, e 200, al segno, destra 4, in sinistra 5, destra 4, in sinistra 5, e attento, stacca destra 2, sinistra 5, stacca, destra 2, 30 a sinistra 1, vai, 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 150, in vito sinistro, per destra 1, vai, vai, Mauro, vai, vai, bravissimo, vai, 150, a sinistra 1, leva, vai, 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 io ho vinto, io ho vinto, ilisa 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 ilisa